Vivere, è un po' come perder tempo, vivere, sorridere. Ppi caggio a due palle, è un toro e cazzo. Vivere, è passato tanto tempo, vivere. Ti chiamo Zena Argentu perché si è serrato le rocce. Incontro luce, sono un po' argente, argentate Lu, dove è? Verso su? Siamo in precinto di adottare una mucca Questa è una decisione presa da te però, scusami Che chiameremo camilla Questa è un pochino, non è la cosa Vivere e sperare di star meglio Vivere e non essere mai contento Vivere come stare sempre al vento Vivere come ridere Vivere, vivere Anche se sei morto dentro Vivere, vivere E devi essere sempre contento Vivere, vivere È come un comandamento Vivere O sopravvivere Vivere Senza perdersi d'animo mai E combattere e lottare contro tutto contro Oggi non ho tempo Oggi voglio stare spento Grazie a tutti Grazie.